Solito inimitabile Zeman, passano gli anni e le sigarette, ma il boemo propina sempre lo stesso menù. Gola a grappoli, poco importa se a volte sono più quelli che incassa. Al Biondi il Lanciano ne rifila 5 pugliesi, l'11 di Zemallandia, anche se a tratti ha elargito bei momenti di calcio. Più esperti i frentani rispetto ai baby della capitanata. Al 19esimo fiato alle danze, apre la riffa capitan De Cecco, sradica la sfera alla Ribi, calcio dalla distanza ed uccella Ivanov. Zetulaev cicca il possibile raddoppio, il Foggia invece rimedia il pareggio al 36esimo, calcio franco di Tomi, sbuca Romagnoli che brucia Antonioli. Nella ripresa a fuochi d'artificio, Insigne capitalizza una verticalizzazione di Burrai, ottimo il taglio di Marca Zemaniana. Di Cecco replica centrando il bis, due pari. Al 60esimo accade proprio di tutto. In prota subisce fallo in area, Turchi sbuca a sorpresa, castigando i pugliesi. Gioia e tripudio sentimentale, Valentina Maio, moglie e presidente, entra sul rettangolo verde raccogliendo il galante baciamano. Gara adrenalinica, tre pari al 67esimo, Chiodini blocca male su Tomi, l'ottimo Sau non perdona. Il Lanciano non si dà per vinto e dal 75esimo scova l'acuto giusto, calcio piazzato di Mammarella ed Antonioli svetta di testa nell'area pugliese, finale all'insegna dei falli, paga dazio il Foggia che rimedia due rossi con Burrai e Palermo. Chiodini salva il risultato sul solito Sau, incredulo e incavolato. Al 90esimo Mammarella sigilla la vittoria con un non annunciato arabesco. 5-3, è ripartita Zemallandia, ma stavolta sorride Camplona.